Ciao, 你好， hello, konnichiwa. io sono Mauro. Io sono Yvonne, Benvenuti a Imparliamo. un podcast che parla di lingue, culture e comunicazione. Ciao. Ciao, Ciao. oggi abbiamo un ospite molto speciale, un altro poliglotta e anzi un multilingual family coach. Wow! Fantastico. Ne avevamo bisogno, tra l'altro. Ciao, benvenuta. E Grazie. andiamo fuori a Tiene. Siamo a Tiene, in Sì. Villa Fabris. Sì, bellissimo pacco e bevendo caffè. Ok. Pienamente Quindi- italiano. Sì. Certo. Quindi Mauro, per farti conoscere un po' a Alessia, che si chiede perché l'ho conosciuto già da un po'. Bene, sì, sì, sì. Innanzitutto ti ripeto il benvenuto, Alessia, grazie per essere qui con noi. Allora, io ho avuto occasione di sbirciare un po' il tuo profilo Instagram. Non so se vogliamo anche ricordare a tutti qual è il tuo profilo Instagram. Allora, il mio profilo Instagram è multilingual_land. Perfetto, perfetto. E poi tutti troveranno anche il tuo link, ovviamente, quindi basterà cliccare, sarà semplicissimo. Mi è sembrato molto interessante perché a partire da una tua esperienza personale, tu hai fatto un po' un viaggio che ti ha portato anche verso un lavoro, una professione. Sbaglio? Vero, verissimo. Che infatti Beh, adesso è in vacanza in ferie qui. Di ti solito abbia- ti- Come? Sì, di solito dove abiti? Io abito in Francia, nella costa atlantica, in un paesino che Mhm, si chiama Seignos, da ok, pochi conosciuto, che è vicino a Biarritz, vicino alla Spagna. Siamo sul... perfetto, Però siamo qua in perfetto. Francia perché sono italiana, porto i bambini qua, la famiglia qua ogni tanto. Benissimo, benissimo. E noi siamo riusciti a catturarti in questa vacanza per fare un episodio con noi. Sì. Eh, quindi, come inizia il tuo percorso? Siamo Certo. curiosi, voglio capire come è nato il tutto. Allora, come hai detto tu, effettivamente la vita un po' si creano delle circostanze e la circostanza è stata che mi sono messa con un belga e vivevo in Svizzera. Questo belga, mio marito appunto oggi, è fiammingo di madrelingua e vivevamo in Svizzera e quindi abbiamo avuto il nostro primo figlio nella Svizzera tedesca. Quindi, come puoi capire, c'era già una situazione di trilinguismo, perché mio figlio era a contatto col tedesco, poi là parlano svizzero-tedesco, quindi ci sono due varianti, col fiammingo, con l'italiano, e in più io e mio marito ci siamo conosciuti con l'inglese, quindi continuavamo a parlare l'inglese. Sì, Questo diciamo diciamo che che io... questo è una costante un po', sentendo storie in giro, l'amore spesso porta ad avere un matrimonio anche di lingue. Sì, esatto. E noi ci siamo conosciuti in Erasmus, in Norvegia, quindi un po' la coppia tipica nata dall'Erasmus. E niente, praticamente poi io ero già interessata alla ricerca in linguistica, già ero insegnante di italiano per stranieri, quindi già avevo questa passione per le lingue. Il tedesco per me era, cos'era, la quarta lingua che imparavo, cioè era comunque già in uno spirito multilinguismo e mi piaceva, lo vivevo già da anni. Poi mi sono interessata appunto all'acquisizione multilingue perché con mio figlio ho detto veramente sai tante cose ma in verità non sai come cresce un bambino a contatto con molte lingue. E allora mi sono proposta di fare una ricerca su appunto questo con l'Università di Zurigo. E da lì cosa nasce cosa? Facendo ricerca ho capito anche della forte esigenza che c'è delle famiglie con bambini multilingui di documentarsi, di capire meglio, di avere supporto, perché appunto in quel periodo Mhm. lì avevo anche tanti genitori, amici o amici di amici che mi chiedevano, mi facevano un sacco di domande. E in Sì. effetti, diciamo che si è unita la mia passione per la ricerca con qualcosa di, in effetti potrei diventare una che sostanzialmente aiuta i genitori di bambini multilingui, bilingui o trilingui o quello che sia, a trovare un po' la maniera di far sì che questo percorso sia un percorso piacevole e comunque hanno tante domande,
dare un supporto, ecco, aiutare le famiglie. Questo poi mi è venuto in mente di fare. Quindi con gli ultimi anni della mia ricerca mi sono messa in testa questa cosa, che quando finirò farò il mio sito, inizierò a pubblicizzarmi online o localmente, perché anche dove vivo ci sono tante famiglie internazionali. Mhm. E adesso vedo che sta funzionando, però sempre tenendo un piede nella ricerca, perché comunque mi piace essere aggiornata e mi piace Certo. continuare a preparare delle conferenze. Adesso sto scrivendo un articolo per una rivista internazionale, quindi sempre avendo Wow. comunque un piede nella ricerca. Wow, insegnante, mamma, ricercatrice, consulente, tutto, scrittrice. E non Bravi. dorme mai. No. Infatti si vede dagli occhi, non dormo mai, sì. No, ma questo è per il caldo, perché qui in Italia adesso fa molto caldo. Sì, Quindi, confermo, molto mamma caldo. mia, faccio fatica a dormire, veramente. Sì. Volevo chiederti, siccome è una professione relativamente nuova, no? Non spesso si sente parlare di coaching multilingue. Allora, volevo chiederti, come ti trovi in questo ambito, se hai dei colleghi, dei punti di riferimento o se senti che stai facendo un po' una strada da sola? Sì, allora, mi sono avvicinata ai social media appunto per avere un po' di contatti con altre persone che lo fanno magari da più tempo di me. C'è questa professione che sta nascendo, chiaramente essendo una cosa nuova, non è ancora riconosciuta, quindi diciamo che uno si può improvvisare e non lo è realmente, non ha le conoscenze di base di ricerca reali o magari non ha l'esperienza di madre o di essere a contatto magari attraverso anche l'insegnamento di bambini multilingui. E quindi ci vogliono infatti le 2 cose, e ci vuole anche una certa conoscenza anche della logopedia, quindi del Mhm, capire i problemi relativi al linguaggio nei bambini bilingui e così via dicendo. Quindi diciamo che, quello che manca adesso c'è riconoscimento di questa professione, quindi alcuni la chiamano coach, altri preferisco farmi chiamare consulente. Sì. Perché mhm, comunque dà un'idea che il mio lavoro a volte finisce con la consulenza e a volte può continuare con un servizio di coaching, di accompagnamento. mhm. Però, appunto, è una professione così nuova che da una parte è bello perché hai la libertà di fare un po' di andare nelle direzioni che vuoi, ma dall'altra, è un po' un peccato che non sia ancora riconosciuta perché, Sì. sfolterebbe anche un po' il mercato di Sì. persone che magari si improvvisano e si dicono coach linguistico, ma in verità magari hanno poco non hanno un Sì. solido background, diciamo. Ma allora spiegaci un po' perché da così nuovo i genitori magari pensano, ok, retry, proviamo di far crescere i nostri bimbi bilingue, trilingue e basta. Perché ha bisogno di un coach? Quali sono i vantaggi? Non so. Sì, è una buona domanda, Yvonne, perché effettivamente all'inizio i genitori, pensano che sia facile. Io gli Mm. parlo questa lingua, Sì. io l'altra e la cosa succederà tranquillamente. Invece tante volte poi i genitori si imbattono su dei problemi, il bambino che non risponde in quella lingua, la frustrazione che il genitore prova, quindi insisto, non insisto. Se poi ci son dei ritardi nel linguaggio, tante volte lasciano stare, gettano la spugna. Questo è anche un discorso molto lungo che c'è da fare sui logopedisti, che molte volte non hanno proprio il Mm. training Mm. sul multilinguismo, quindi danno dei consigli un po' avventati, Mm. e questo è un po' un peccato, perché a volte manca un supporto, diciamo, di sapere cos'è realmente il multilinguismo, e come aiutare questi bambini, perché, diciamo, sono delle mancate occasioni. Quando il bambino poi non parla più, non so, la lingua della madre o del padre, Mhm. ehm, è un peccato anche per i rapporti che ci saranno dopo con la famiglia di origine. Sì. Quindi non solo col genitore stesso che Sì, magari perdono. puoi Sì, avere un heritage. miglior Guarda. rapporto con la lingua del padre perché parli Mm. quella lingua, ma anche proprio con tutta la famiglia. Quindi diciamo che a me piace soprattutto supportare le famiglie che hanno queste lingue minoritarie da portare avanti. Poi ci sono sempre più Mm. genitori che associano anche la lingua minoritaria a un'altra lingua, come l'inglese, o ci Sì. sono famiglie monolingui che vogliono introdurre l'inglese ma non sanno veramente come fare. Quindi ci sono Mhm. vari tipi di situazioni. Scusa Bene. se mi dilungo tanto a volte, No, magari no, no,
fuori dal è percorso molto... domanda. No. No, è molto interessante. In questo momento stavo pensando come domanda, ehm, hai parlato di una qualche resistenza anche da parte dei professionisti, ecco. C'è qualche stereotipo del tipo il bambino si può confondere con troppe lingue, è Esatto. meglio stare attenti. Ci Che cosa hai sono riscontrato? Sì, Mauro, esattamente, ci sono tanti stereotipi, non solo questo che hai appena detto del bambino si confonde con tante lingue, che non è vero, e bisogna spiegarlo perché non è vero, appunto con delle conoscenze di tipo accademico, di ricerca, ma poi anche altre cose, tipo molto spesso quando un bambino ha un ritardo nel linguaggio, si associa Mh-mh, questo al fatto che sia esposto a 2 o più lingue. E questo è sbagliato, perché un ritardo nel linguaggio ci sarebbe anche nel caso il bambino parlasse una lingua solo, Sì. mh-mh, capito? Quindi a volte credono che il multilinguismo sia una cosa che provoca di ritardo nel linguaggio, ma invece No. assolutamente non è vero. Quindi questo mh-mh, è totalmente sbagliato e quindi si sbaglia la diagnosi. Sì. E poi è difficile fare la diagnosi di un bambino multilingue, perché se sei, ad esempio, un bambino bilingue in inglese e italiano e la tua logopedista parla solo l'italiano, analizza solo l'italiano, non ha un'idea completa dello mh-mh, sviluppo linguistico del bambino. Bisogna sapere anche la parte dell'inglese, com'è, e paragonarlo. Quindi, questi sono alcuni dei miti, ma poi ce ne sono altri. Ad esempio, molto spesso in contesto migratorio, soprattutto in Italia, perché in Italia c'è tanto questo contesto migratorio, le lingue quando un bambino ha problemi a scuola e magari a casa parlano l'arabo, dicono: mh-mh, "Ah, è normale perché a casa parlano l'arabo e sempre tutti i bambini che parlano l'arabo, parlano qualsiasi altra lingua a casa, o il mandarino, Sì. a scuola hanno dei ritardi." Ma No. bisogna approfondire anche lì, non è vero, è un luogo comune Mh. e anzi è dimostrato dalla ricerca che se c'è un supporto sulla lingua di casa, la lingua madre, ne vale la pena anche per poi avere uno sviluppo, diciamo uno sviluppo normale con la lingua maggioritaria, con la lingua del posto, della scuola. Quindi mh-mh, a volte manca il sostegno appunto della lingua, non so, araba parlata a casa. Magari la madre parla poco o male perché si vergogna o altre cose, mh-mh, poi la conseguenza è che poi lo sviluppo della lingua madre non è così forte e di conseguenza neanche quello della lingua scolastica. Quindi sono tanti, li chiamiamo i falsi miti nella Sì. ricerca. mh. Ce ne sono tanti, anche altri insomma. Mh-mh. Peccato, peccato. Guarda, spiace saperlo perché soprattutto da parte chi lavora nel settore, adesso io penso a un logopedista, ma sono tante le persone che possono incontrare queste famiglie per motivi professionali e Mh. aggiungo gli stessi educatori e professori dovrebbero almeno avere un'infarinatura della ricerca, perché qui se procediamo per stereotipi, luoghi comuni che sono legati a ehm, Mh. non commento neanche a cosa potrebbero essere legati, ecco tu hai hai detto famiglie arabe, insomma, è facile Esatto. capire che magari per alcuni c'è proprio un pregiudizio. Mh. Quindi, se procediamo così andiamo da un'altra parte quando invece l'approccio dovrebbe essere professionale e basato su i dati della ricerca, i dati Esatto. di ciò che noi sappiamo essere vero. Quindi Mh. ti ringrazio veramente tanto per averlo chiarito. Sì. E poi io ho un'altra domanda perché, so, essendo una madre anche con lingue trilingue, non è una cosa così facile, quindi se un cliente che va da te e chiede per consigli, ma cosa fai da solito? Non è che poi se da lontano online con una famiglia, non è che poi, non so, vedere come comporta i bimbi alla scuola, alla Mh-mh. famiglia, quindi che magia, che magic wand, Mh. come fai? Allora, uso il mio metodo d'analisi che ho usato per la ricerca, cioè analizzo tutti i so che ci sono tantissimi fattori correlati con lo sviluppo Sì. multilingue di un bambino
E tutti questi fattori io li analizzo nel momento che intervisto la famiglia. Cioè la famiglia mi dice il suo problema, le domande principali, eccetera, ma io non posso rispondergli lì così direttamente. Devo prima fare uno screening, analizzare bene la situazione, fare Sì. domande sul figlio, fare domande sulla scuola, fare domande sui familiari, i parenti, tutto quello che c'è intorno al bambino, fare domande sul bambino anche, perché è importantissimo anche che il bambino chi è. Sono tutti diversi i bambini, uno può reagire in una maniera, uno sull'altra. A volte ci sono anche dei contesti psicologici, quindi anche capire se c'è un rifiuto psicologico, quindi bisogna anche essere un po' psicologo, insomma. Anche coi genitori a volte, capire anche il genitore Certo. che aspettative ha, se aspettative realistiche, se aspettative concrete. Quindi si fa tutto un lavoro di analisi che io cerco di fare appunto nella prima consultazione e poi a volte ho bisogno anche di più di 1 ora, perché 1 ora è poco. Magari ho bisogno di video dove vedo il bambino parlare, Sì. o faccio dei questionari, Sì. ho appunto dei template da scrivere. Quindi io prendo tutta una serie di dati per fare la mia analisi della famiglia, perché è molto importante capire il caso famiglia. Cioè i consigli così generali valgono e non valgono, dipende molto dal caso famiglia. E poi cerco di dare un secondo momento un piano linguistico familiare, com'è che lo chiamo? Family Language Plan. Un piano linguistico familiare dove a volte serve per alcune famiglie strutturare come sviluppare queste lingue settimanalmente o annualmente, che obiettivi dare, cosa fare in concreto. A volte non sanno veramente come si fa in concreto. Quindi arriva lì magari il mio essere coaching, cioè come parli con tuo figlio? Ti aiuto a parlare in una maniera che lo facilita poi nel linguaggio, nello sviluppo della tua lingua. Quindi consiglio di comunicazione e anche Mm. consiglio di alcune azioni per Sì. fare, Sì, seguire. poi dipende dal caso, chiaramente. Ho dei casi che hanno già un problema grande, questo è un po' in generale. Allora, per dare il consigli, per esempio, come a Mauro, se vuole avere bimbi trilingue, quadrilingue, deve trovare una moglie per forza straniera o deve per forza trasferirsi in un altro paese o come fa per gli italiani tipici così? Allora, parliamo di Mauro, allora, iniziamo a analizzarlo. 100% italiano. 100% italiano. Allora, beh, è chiaro che se hai una donna straniera c'è più facilità a trasmettere 3 lingue, no? Tu trasmetti l'italiano e poi cioè è anche un aiuto. Poi ci sono anche genitori single, cioè Mauro potrebbe dire io voglio trasmettere, sai una lingua Mauro, una lingua straniera dove ti senti bene, a tuo agio? Adesso inglese è quello in cui mi sento meglio fra le straniere. Ok. Sì, sono anche francese e un po' di spagnolo. Mauro può dire a un bambino, cresco un bambino da solo e gli insegno anche l'inglese e io lo aiuto a capire come, perché sicuramente lui avrà tante domande nella sua testa. Come faccio? Cioè, sono in Italia, parlo no Sì. italiano con lui, come introduco l'inglese? Sono forte in inglese abbastanza? Si può mix, o no? O si può il bambino mescola perché parlo sempre altre lingue. Mhm. Quindi, cioè, sicuramente in ogni contesto io posso aiutare la Sì. persona, genitore singolo o genitore in coppia, anche può essere che ti trovi un'italiana e vuoi comunque trasmettere un'altra lingua, Sì. si può fare. Si può fare? Sì. Ok, quindi per gli italiani che parlano solo italiano a Italiano, casa sì. si può, Si c'è può qualcosa fare. che si Molte può volte c'è tanto sentito dire di Mhm. sento genitori che dicono: "Ah, gli metto i cartoni in inglese, prima o dopo li imparerà." Però non è così YouTube semplice. teacher. Non è così Ho semplice. ho un'altra domanda. Magari ci sono dei genitori, delle famiglie che ci stanno ascoltando in questo momento e stanno dicendo, però ormai è troppo tardi. Mio figlio è già grande, non facciamo più in tempo, Non ha dovevamo voglia farlo di prima, quando parlare. era già piccolissimo, a 1, 2, 3 anni, quando si forma il linguaggio. Ecco, cosa rispondiamo a chi ha questa domanda? Allora, questa domanda è molto frequente anche questa domanda. I bambini piccoli hanno delle qualità nell'apprendimento
del linguaggio hanno dei vantaggi, ma anche i bambini più grandi hanno degli altri vantaggi. Quindi, per esempio, un bambino è capitato anche di vedere casi reali, bambini di 11 anni che cambiano paese completamente e iniziano la scuola in una lingua che prima non sapevano. E sono diventati dei parlanti cosiddetti nativi, sono diventati proprio fluenti anche con la pronuncia, perché uno pensa, la pronuncia, se non inizi da piccolo, non c'è. Ci sono tanti fattori coinvolti nell'apprendimento di una lingua e io sono del parere che non è mai troppo tardi. Perfetto. Ok. Dopo dipende anche la psicologia del bambino, cioè lì guarderei più, è importante per voi genitori o cioè il bambino è coinvolto, vuole fare questo percorso? Cioè io mi fermerei più su se per lui non è uno shock, insomma, però se lui è contento, si può sempre iniziare anche più tardi. E guarda, io Perfetto. insegno ancora italiano a stranieri e ho delle studentesse da quest'anno di 70-75 anni, una deve avere quasi 80, che hanno iniziato a apprendere l'italiano. Certo. E è possibile, cioè non dico che Sì. avranno il tempo, per poi dipende anche dal tempo che certo. investi in una lingua, la flessibilità mentale, magari soprattutto studentesse che hanno già la conoscenza di altre 2 lingue, vedi che vanno veloci nell'apprendere l'italiano. Sì, confermo. Esatto, questo l'hanno dimostrato anche i studi nei Paesi Baschi Mhm. spagnoli, dove dei bambini bilingui, baschi, spagnoli, andavano a prendere l'inglese insieme ad altri bambini che erano solo monolingue spagnoli, erano molto più veloci i bilingui baschi spagnoli ad apprendere l'inglese, anche a livello di suoni, di pronuncia, perché più sei a contatto con lingue, più le parli, le usi e più sei un po' È facilitato. come se c'è una plasticità maggiore in chi è già bilingue o multilingue. Sì. Sì, diciamo che quando parli già 2 lingue e le usi quotidianamente, in generale hai anche una coscienza metalinguistica, si chiama in linguistica, una coscienza di appunto sapere cos'è non tradurre, ma come si dice un termine in un'altra lingua, come ci si esprime, Sì, cosa è o passato, futuro. sì, o le regole grammaticali Sì. che cambiano, le declinazioni, cioè sono cose che se parli solo e sempre italiano non ci Sì. pensi neanche. Se Mhm. invece inizi a avere conoscenza di 2 lingue, già ragioni di più sulla lingua stessa. Quindi questo ti Mhm. permette un domani di sapere cos'è ragionare su una lingua, quindi già la terza lingua ti viene più facile. Poi è anche una questione psicologica, siccome già parli 2 lingue, non hai blocchi psicologici, dire Sì. oddio sto parlando un'altra lingua, non ce la faccio. Sì, Sai sì. già che ne puoi parlare 2, ti butti a parlare la terza. Sì, sì. È anche un blocco psicologico che cade, no? Sì, sì. Vedete un buon esempio. Esatto. Sì. Cos'è l'italiano per te Non quale so, lingua è? sesto o Sesta. ottavo. Sì, quindi iniziate più presto possibile e iniziate anche con i vostri bimbi quanto più presto possibile. Sì, se avete qualche domanda sapete già dove chiedere. Come possono contattarti sul Instagram? Sì, Mhm. come ha detto Mauro su Instagram, oppure io ho il mio sito web che si chiama multilingualland, tutto attaccato.com. Sì. E Alessia ha Perfetto. tante post con tanta informazione, sì, che potete guardare, sì. E se avete qualche domanda, perché io ho ancora un sacco di domande per chiederla, però scriveci e possiamo fare un altro episodio. Mhm. Grazie, sarei Certo, certo. contenta di venire un'altra volta sicuramente. Ci piacerebbe, perché no? Perché è un settore molto vasto, effettivamente. Sì. Abbiamo tante cose da dire che vogliamo dire e se potrai tornare sarà un piacere ospitarti ancora. Grazie Sì. Mauro, grazie per l'invito soprattutto. Sì, grazie. Ciao! A presto, ciao! Ciao. E questo è tutto per oggi. Grazie per averci ascoltato. Io sono Yvonne, Io sono Mauro, avete ascoltato Imparliamo. un podcast che parla di lingue, culture, comunicazione. A risentirci. Zeugin, Au revoir, auf Wiederhören. da svidania. Adios.